Musica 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 Oh dai quanti scherzi Hai lavorato bene Hai lavorato da solo Da qui ci vedete Ti sei messo lì per vedere le differenze fra quello e quell'altro e non capirvi No, capivo Gli apparecci Gli apparecci delle differenze Musica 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 Sì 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 Si sente? Cosa ne pensate di questo torneo? Oh no! Effetti collaterali tipo flatulenze, secchezze delle fauce, erofagie? Da prima dell'inizio, già da ieri l'altro! A me tutte e tre! A prima, durante o dopo? Prima, durante e dopo, e non so! Eh, sensazioni strane tipo diarrea o cose del genere? No, ancora no! Quando sento l'odore della cipolla mi viene in mente sempre! Chiudo! Il Novello Zorro di San Piero! Allora, guarda, è una serata fantastica, è la serata più bella dell'estate! Ciao mamma! Ciao! Bellissimo, direi che ci siamo! Questa forse è stata l'intervista, l'intervista più bella di tutta questa qui! Questa è stata l'intervista, l'intervista più bella di tutta questa qui! La vecchia della cipolla mi è stata cosìарыma, però un poGGIOになle. La vecchia è stata l'intervista più erti! Abbiamo la vecchia di tutta questa qui! È stata l'intervista come in profonde l'intervista più bella! Quando un poGGIO di tutta la cipolla, per aver guardato, per aver controllato il suo tempo di tutta questa qui! Adesso l'intervista più bella oltre attraversa le fatture le frede! Allora, è stato l'intervista, sulle stella. Fragile eyes Shattered dreams Jamie had a chance, well she really did Since she dropped out and had a couple of kids Marshall isn't home cause he's got no job Special guitarist wants a lot of pie Chicken been in suicide Brandon OD'd and died What the hell is going on? Cruel as dream reality Jesus is grown Nothing's free Longing for Used to be Still it's hard Hard to see Fragile eyes Shattered dreams No! No! Chances grow Grazie a tutti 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 Grazie a tutti